La tempesta poggia la sua bocca alla casa e soffia per emettere un suono. Dormo inquieto, mi giro, leggo il testo della tempesta assopita, ma gli occhi del bambino sono spalancati al buio e il temporale mugula per lui. Entrambi amano le lampade che dondolano, entrambi sono a metà strada dal linguaggio. La tempesta ha mani infantili e ali. La carovana si lancia verso la Lapponia e la casa avverte la sua costellazione di chiodi che tiene insieme le pareti. La notte è immobile sul nostro pavimento, dove tutti i passi attutiti riposano come foglie affondate in uno stagno, ma fuori infuria la notte. Sul mondo passa una più grave tempesta, poggia la sua bocca alla nostra anima e soffia per emettere un suono. Temiamo che la tempesta, soffiando, ci svuoti.